C'erano i draghi quando ero bambino. Oh, c'erano grandi, feroci draghi del cielo che facevano il nido sui dirupi come giganteschi uccelli spaventosi. Piccoli draghi scuri, velocissimi, che davano la caccia a topi e ratti in branchi ben organizzati. Mastodontici draghi marini che erano 20 volte più grandi della grande balenottera azzurra. C'è chi dice che siano tornati in mare senza lasciare un osso o una zanna perché l'uomo li ricordasse. Per altri erano solo una leggenda popolare fin dall'inizio. Non lo so, mi sta anche bene. Bello. Ti ricordi di me? Tranquilli. E anch'io sono felice di vederti, bello! Visto che non se lo mangia vostro padre. E la coda come si comporta? Forse ci vuole un po' d'olio e una messa a punto. Guardate, va tutto bene. Sono amici. Ah, ma dai. Venite. Avanti, tranquilli. Venite. Non vi fa niente. Mettete le mani avanti. Così. Sì, bravi. Lasciate che venga da voi. La leggenda dice che quando la terra trema o quando sputa fuori la lava, sono i draghi che ci ricordano che esistono ancora e aspettano che noi capiamo come andare d'accordo. Sì, il mondo crede che i draghi siano scomparsi, sempre che siano mai esistiti. Ma noi Birchiani sappiamo che non è così. E custodiremo questo segreto finché non verrà il tempo in cui i draghi potranno tornare in pace.